Mio padre è medico, il mio migliore amico fa il broker, ho una cara amica che è fotografa, un'altra fa la maestra. Io sono psicologa del lavoro. Notate qualche differenza? Esattamente, nei verbi, essere o fare il proprio lavoro. Me ne sono accorta la prima volta quando ho cominciato a lavorare. Ascoltavo alcune persone utilizzare il verbo essere e altre il fare e mi domandavo la ragione dietro questa apparente scelta di quale verbo usare per descrivere la propria professione, perché ero convinta che una ragione dovesse esserci. Qualche anno più tardi e parecchie riflessioni dopo, credo di essere giunta al nocciolo della questione. Quindi intanto lo chiedo a voi siete o fate il vostro lavoro? Perché dalla risposta che ognuno di noi dà a questo interrogativo cambia ad esempio il rapporto che abbiamo con il tempo e lo spazio di lavoro. Cambia la relazione che costruiamo con i nostri colleghi, le nostre colleghe, ma cambia soprattutto l'interpretazione che il lavoro ha nelle nostre vite e il suo peso all'interno della nostra identità. Quindi tempo, spazio, identità e relazioni. Si gioca tutto su questi 4 elementi. Se lo chiedete a me, l'avrete capito, io sono il mio lavoro. Sto bene quando posso andare oltre le relazioni con i colleghi e le colleghe, quindi andare oltre il semplice lavorare insieme e soprattutto sto bene quando posso gestire il mio spazio e il mio tempo di lavoro in maniera fluida. Quando posso essere io a determinare i confini tra la mia vita personale e lavorativa. E a proposito di confini, una volta Silvia, una mia collega, mi ha detto: la mia vita è il mio lavoro è la mia vita. E poi ha aggiunto: così però si rischia che poi le persone pensino che io o non lavoro mai o lavoro sempre, H24. E in effetti, se ci pensiamo, al di là della battuta, c'è un fondo di verità. Perché chi è il proprio lavoro rischia l'overworking, rischia ossia di lavorare troppo. Pensate che in Italia succede a più di una persona su 2. Secondo i dati 2023 dell'osservatorio BVA Mindwork sul benessere psicologico nelle aziende italiane, il 58% delle persone riferisce che il lavoro interferisce con la propria vita personale e familiare. In qualche modo, quindi, il lavoro fagocita la vita. Ed è successo anche a me. È successo in quei momenti in cui sono stata meno brava a rispettare quei confini che mi ero data tra vita lavorativa e vita personale. Chi tra voi, come me, è il suo lavoro, lo sa che l'ago della bilancia siamo noi, l'equilibrio lo dobbiamo trovare noi e che ci vogliono 2 ingredienti fondamentali per farlo. Il primo è l'autoconsapevolezza e il secondo è l'autodisciplina. 2 ingredienti che a loro volta necessitano di un lavoro su di sé in profondità e per niente indifferente. Un lavoro che io su di me ho fatto negli anni, perché è durato anche un po', e che mi ha portato a capire 2 cose. La prima è che è vero, io sono il mio lavoro, però il mio lavoro non è me, che è una differenza sottile ma sostanziale. E poi un secondo aspetto, di nuovo io sono il mio lavoro, ma io sono anche il mio lavoro. Quell'anche è sottointeso, ma è essenziale. Posso dirvelo? Ogni tanto è faticoso, è impegnativo. E credo che sia anche per questo che molte persone stanno meglio nel fare il proprio lavoro. Stanno bene quando i confini tra vita e lavoro sono dati dall'esterno. Pensiamo ai turni, agli orari fissi, ma anche semplicemente all'andare e tornare dall'ufficio. Quindi come se ci fossero dei guardiani esterni che disciplinano, no? Questi confini tra vita e lavoro e che sgravano la persona anche di una certa responsabilità. Ciò nonostante io continuo a preferire essere il mio lavoro e come immaginerete non sono l'unica. Pensate che a livello globale c'è una ricerca di Deloitte che ha messo in evidenza che il 49% della generazione Z e il 62% dei millennials riferisce che il lavoro è centrale per la propria identità, secondo solo a parenti e amici. Quindi a questo punto probabilmente starete pensando che io sono il mio lavoro in virtù della mia età. Non è così. Questo è un pregiudizio generazionale che ascolto molto spesso.
Io sono certa che tra di voi ci siano persone che magari appartengono alla generazione X o ai baby boomers che sono il loro lavoro. Essere o fare il proprio lavoro non è una questione generazionale, è piuttosto una questione legata al tempo storico nel quale lavoriamo. E non è neanche una questione legata alla tipologia di lavoro che svolgiamo, che è un altro pregiudizio che molte volte c'è. È senz'altro vero che ci sono lavori che richiamano più naturalmente l'essere e lavori che richiamano più naturalmente il fare. Ma è sempre la persona a fare la differenza. È sempre un qualcosa di soggettivo. Dipende dal nostro atteggiamento mentale e dall'interpretazione che diamo al nostro lavoro. Potremmo dire in qualche modo che essere e fare sono figli della trasformazione del lavoro che stiamo vivendo. Una trasformazione che, a differenza di quanto tante volte si pensa, non è di qualche tempo fa, ma è cominciata decenni fa. Prima con l'avvento del terziario, poi con la digitalizzazione, in tempi più recenti con lo smart working. Una trasformazione del lavoro che ci sta portando verso l'essere il nostro lavoro, in effetti, anche perché rende il lavoro molto più presente nelle nostre vite, ma ancora prima molto più presente nella nostra testa. E in qualche modo è sempre con noi. Però, perché c'è un però, il fare non può e non deve scomparire. E in effetti non scompare. E ve lo dimostro. Ve lo dimostro con un piccolo esperimento. Prima però vi chiedo di nuovo, voi siete o fate il vostro lavoro? Grazie per le luci. Vorrei in questo momento che le persone che sono il proprio lavoro alzino la mano e rompo il ghiaccio io. Ok? Potete abbassarla? E adesso le persone che fanno il proprio lavoro. Ok, vedete? Più o meno l'essere è forse un pelo in vantaggio, ma di solito c'è sempre un buon pareggio e oggi direi che non siete da meno. Non ci deve sorprendere. Essere e fare oggi coesistono. Coesistono perché è vero, stiamo andando verso un mondo del lavoro che richiama l'essere, ma stiamo anche andando verso una concezione del lavoro molto meno totalizzante di ieri. E per spiegarlo voglio usare le parole di uno psicologo del lavoro francese, Yves Clos, che a un certo punto ha scritto: oggi il lavoro è meno al centro, ma più centrale. Cosa vuol dire? Vuol dire che praticamente è diventato uno spicchio della torta, ma è uno spicchio che ha un peso specifico e un ruolo decisamente denso e appunto centrale. Quindi noi ci ritroviamo in questa trasformazione del lavoro e ci ritroviamo a ricercare un senso del lavoro, a domandarci che peso ha nelle nostre vite. E nel frattempo, avete notato cosa succede? Succede che chiediamo al lavoro di essere un centro di realizzazione di noi stessi e noi stesse, ma allo stesso tempo gli chiediamo di avere tempo, appunto, per dedicarci ad altro. Gli chiediamo di essere un compagno fedele, ma non invadente. Gli chiediamo di farci crescere, ma gli chiediamo anche di non richiederci troppo sacrificio. Gli chiediamo di farci stare bene, ma non vogliamo che sia l'unica cosa che ci fa stare bene. Gli chiediamo di insegnarci sempre cose nuove, ma gli chiediamo anche di rallentare. Non sappiamo bene cosa stiamo chiedendo al lavoro, ma gli stiamo comunque chiedendo troppo. Di essere appunto un centro di realizzazione, di senso, di valore, di socialità, di benessere e così via. Ma soprattutto gli stiamo chiedendo di non deluderci, mai. Eppure lui ci delude sempre. Ed è sano che sia così, va bene che sia così. Anzi, nella trasformazione del lavoro che stiamo vivendo dobbiamo essere in grado di sostare e sostenere questa delusione. Come dobbiamo anche essere in grado di interrogare il lavoro, di continuare a interrogarlo, partendo dal sono o faccio il mio lavoro in avanti. E quando io penso alle domande mi viene sempre in mente un'altalena. Chiunque di noi credo che sia salito almeno una volta su un'altalena, e io ricordo che quando da bambina ci salivo spingevo con le gambe forte forte per arrivare sempre più in alto. Ma non volevo solo arrivare più in alto, perché avevo capito che appunto non solo arrivavo più in alto, ma spingendomi sull'altalena riuscivo anche a vedere il mondo da diverse prospettive. Le domande permettono questo, permettono di dondolarsi e di osservare il mondo da punti di vista differenti. Il mio invito dunque è quello di salire sull'altalena e di continuare a interrogare il lavoro,
senza avere l'urgenza di rallentare, di fermarsi e poggiare i piedi per terra. Perché così, è vero, si trovano le risposte, ma le risposte ci fanno vedere il mondo semplicemente e solo da una prospettiva. Le domande, invece, ci permettono di guardarlo da più punti di vista. Grazie.